Il ghiaccio assieme a te è stata la cosa più bella di tutta la mia vita. Joanna. Io sono sposata. La donna che amo è lassù, nella sua stanza, con il marito che probabilmente la possederà per tutta la notte. Uno che seduce e uno che si lascia sedurre. Dispongo che tu sia assegnato alla schiera dei soldati perduti. Dovrai attaccare i francesi in prima linea. Tu, Loana. Se potessi scegliere, sceglierai te e voi. Che tu possa ucciderne molti prima di perire di morte certa. Joanna Von Allevi, ti affido alla custodia del tuo consorte. No, questo non puoi farlo. Silenzio! Portatelo. Uscite. Almeno dobbiamo bacio allora. Smettila. I'll see the sky is still blue. Wolf, sono Polheim, sono il ciambellano dell'Arciduca. Wolf? Wolfgang. Ma tutti mi chiamano Wolf. Winner. Wolf. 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 I –